Questo vecchio cratere, che poi ha dato origine a buona parte di Lipari, si trova in questa depressione tra il Monte Guardia e il Monte Gallina. Monte Guardia e Monte Gallina. Qui siamo a meno di 100 metri dal mare, quindi la vigna sono una prima parte, qui ora scendiamo a sinistra, poi la parte centrale che fa a L e poi le 3 terrazze lì in fondo. Questa è la zona più vocata per il corinto nero. Il terreno ha una composizione di pomice, cenere e sabbie. Anche ad agosto il terreno è diciamo non come se fosse umido, però ha una pressione dal di sotto, è sempre un cratere in cui manda un po' di vapore che fa bene alla pianta. Infatti è una vegetazione che è meravigliosa, però il terreno è talco, quando tu cammini si solleva, cioè è come se fosse appunto del talco, grazie a questa componente di cenere e pomice. Questo è un vigneto fatto franco di piede, quindi in cui abbiamo preso dei tralci di 1,20 m e interrati per 1 metro. Prima dell'evento della fillossera tutte le viti venivano coltivate franco di piede. Nella nostra azienda abbiamo vigneti ottenute franco di piede recenti, vigneti franco di piede risalenti a epoca prefillosserica moltiplicate per Margotta. Margotta è quella tecnica per cui quando la pianta sta dopo 50 anni, 60 anni sta per deperirsi, si scavava un fosso e si coricava l'intera pianta nel fosso e si interrava e si lasciava solamente fuori del terreno un tralcio, quello più vigoroso, a vitam fun. Come vedete non c'è un punto di innesto, perché è proprio il tralcio interrato che poi ti emette le radici. Il primo anno ovviamente non ha le radici, se le deve formare, per questo è più lento nel partire, ma poi, come potete vedere, guarda che vigoria che hanno. È un po' controlegge perché non si potrebbe impiantare franco di piede. Io sarei tentato di fare un vigneto 50% franco di piede, 50% innestato. Sì, infatti quando noi poi chiediamo l'autorizzazione lo vogliono certificazione delle barbatelle. Quindi non lo pubblico questo. Questo non lo pubblico, non lo so. Tanto è vero che spesso quando ho preso questo terreno molto vecchio non riuscivo a capire da dove era il ceppo originario. C'è una rete di radici all'interno del terreno. Sono terreni non coltivati da epoca prefillosserica. Ciao Barto! Da epoca prefillosserica, per cui siamo ricchi in sostanza organica e anche in sostanze microelementi. Il sovescio lo facciamo in alcuni vigneti a Malfa, che sono vigneti da 25-30 anni. Utilizziamo del favino che seminiamo fino a ottobre-novembre e che interriamo a marzo. Qui no invece. Qua no, per il momento no, perché non ce n'è di bisogno. Perché dobbiamo fare il favino? Guarda che tralci che abbiamo. Sgretola questa roccia e porta questi elementi minerali all'interno perché non hanno dove andare. Poi questo è una fossa, quindi rimane tutto qua. Come puoi non innamorarti di questo posto, chi fa questo lavoro? Una caratteristica della nostra azienda è che abbiamo circa una quarantina di appezzamenti diversi sparsi su tutta l'isola. Iniziamo dalla località Lingua a livello del mare, dove è il primo appezzamento di terreno che viene vendemmiato, sino a Val di Chiesa a quota 350 metri. Soprattutto coltiviamo Malvasia di Lipari, che destiniamo sia a tipologia passita, quindi appassendo. Nelle ore più calde lo ritiriamo sempre sotto queste tettoie e quando le giornate più ventilate lo mettiamo fuori in modo da proteggere la buccia, perché il sole di fine agosto-settembre a volte può creare problemi, nel senso che ti può bruciare anche la buccia, dove noi abbiamo i profumi che identificano quella varietà. Questa è una Malvasia raccolta a fine settembre in località Val di Chiese da questo podere Chiano Cruce, perché è una zona pianeggiante che si trova, è la sella fra i due monti, Monte Porre e Monte Fossa delle Felci, quelli sopra. Monte Fossa delle Felci è dietro questa montagna, Monte Porri è quella. C'è questa zona pianeggiante molto fertile dove coltiviamo Malvasia e qualche altra varietà a bacca bianca, Catarratti, Enzolia. Vendemmiamo, essendo più alto, a 350 metri dal mare, e poi l'umidità, visto che siamo in un'isola, fa maturare l'uva un pochettino più tardi. A fine settembre vendemmiamo, mettiamo tutto a macerare dalle 3 alle 4 settimane e lo lasciamo sulle bucce questo periodo. Inizia a fare la malolattica anche sulle bucce generalmente, ma non sempre. Dopodiché travasiamo, colmiamo e lo lasciamo sulle frecce fini fino al mese di giugno.